L'equilibrio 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 L'appoggio dei piedi Faccio fare spesso questi esercizi Allora Trovate l'equilibrio su un piede Allora Non sta in guardia Non ha in guardia Non ha in guardia Così impari a tenere il sentimento La pianta del siede come lavora Cambia piede No, però io stai in guardia Ecco, così Questa pianta non può stare su No, no, no E' bello qui grande No, no, bene Trocino Otra Hmm Ma Tak Sar Oracchio, venitelo! Basta! Hai avuto soddisfazione? Anuncio! Anuncio! Anuncio!